Plus Staff e The Sugus Production presentano lo Sconvol Quiz Sono in compagnia di Luca, Federico, Anthony e Luca Robin Bianchetti, Manuel, Giacomelli, Alex, Stefano Veronica Gerber, Matteo Giacomelli, Partesana E si ricorda il suo nome? Marcos Sconvol Quiz, dimmi il nome dei sette nani Nani, Pisolo, Remolo Allora i sette nani sono Mammolo, Pisolo, Brontolo Poi non me li ricordo Gotto E poi non li so Sette nani Eolo Eolo Allora, Eolo Gondolo Ehm Non me li ricordo Non me li ricordo Bo, sono mica Sono mica Eolo Eolo Cucciolo Cucciolo Tonto Tribolo a ricordarmi Pisolo Ebrontolo E poi Te lo amamo Cucciolo Eolo Basta Basta troppi Mammolo Mammolo Eolo Eolo Fattetelo in Mondolo Allora, seconda Tontolo Seconda domanda Il numero dei sette re di Roma per il numero delle stagioni? Quattro 27 Quante sono le stagioni? Per primavera Bravo Estate Winter Winter Autunno Autunno E poi Romolo Remolo Giulio Cesare 7 18 27 36 Chiedi troppo Chiedi troppo Allora Le stagioni sono 4 E Red di Roma sono 7 per 4 28 94 27 27 27 14 Sicuro? 80 Si è Attenzione Ultima domanda Il numero dei denti che hai in bocca in questo momento? Abbastanza per mangiare 8 9 10 48 32 30 31 30 Saluta Ciao ragazzi Ciao Bella Bella Viva Food Production Sugus Trocani Noi Ciao Blue Nott Ciao Belli Lì dentro Ciao Belli Cazzo Andiamo a bere un po' Ciao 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 Grazie a tutti